Derek Zulander. Ciao. È passato tanto. Già, ma non abbastanza. Ora se vuoi scusarmi ti saluto con Bella. Aspetta un minuto. Non ci vediamo da quando... Oh, da quando il tuo palazzo mi è caduto in faccia rovinandomi la carriera? Sì, è passato tanto. È stato un incidente. Io non volevo... Non volevi fare le travi di sostegno con i bastoncini dei lecca-lecca e con la vinilica altamente infiammabile? È stato solo un incidente? Sì. Finisce qui. Per sempre. Perché ti prometto che questa è stata l'ultima volta che ci vediamo. Dico qui, in questo momento, goodbye per sempre. Ok per me. Grazie. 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 Grazie.